La più grande storia d'amore mai raccontata Ti scrivo queste poche righe per dirti che ti amo Tratta dal romanzo del premio Nobel, Gabriel Garcia Marquez Fermina, io devo vederti ancora una volta Quanto tempo sapresti aspettare per amore? 51 anni, 9 mesi e 4 giorni E questo è il tempo che ho passato ad amarti L'amore ai tempi del colera, un film di Mike Newell Grazie a tutti